Vieni qua Riccardo, vieni qua, ma non con le botte, vieni Riccardo, non con le botte devi venire, Riccardo, vieni qua, non con le botte, Riccardo, non con le botte, Riccardo, vieni qua, vieni qua Riccardo, lo so che le vuole coccolo, Riccardo, vieni qua, non con le botte, vieni qua, non con le botte, Riccardo, vieni qua, dai, Vieni qua, Riccardo, vieni qua, E vieni, e vieni, vieni, vieni qua, vieni Riccardo, così li metti pure vicino, guarda, ti sei caricato vicino a me, lo sai, vieni, Vieni, Riccardo, Riccardo, lui vuole Blanche, ma Blanche è vicino a me, non si è reso conto che si è caricato vicino alla mia gamba, Riccardo, sei piccolo ma scemo, Riccardo, Riccardo, E lo vieni qua, vieni qua, Riccardo, vai, irri, Riccardo, sei piccolo ma scemo, buffer,